Il Bologna non vinceva in casa dal 24 novembre scorso. Dopo due successi pesanti in trasferta, Ulivieri riceve in dono per il 56esimo compleanno un 6-1 interno che manda in solluchero la tifoseria rossoblù. Si aprono le danze al 14esimo, punizione di Scapolo, sinistro tagliato, pallone che rimbalza beffardo davanti a Guardalben. Assist di Anderson per Nervo, il portiere veronese sventa in corner con bravura. 19esimo, momentaneo pareggio degli ospiti, Tarotti sembra in vantaggio su Zanini, contrasto ai limiti della regolarità, palla sul palo, poi nel sacco, 1-1. Poco più di un minuto il Bologna torna al comando. Corner di Kolivanov, tre veronesi tengono a bada Anderson, non c'è nessuno su Paramatti, 2-1. Un paio di palle gol per l'ariete svedese, la prima sparacchiata via di destro, la seconda neutralizzata da Guardalben. Al 26esimo il Bologna passa ancora, altro angolo di Kolivanov, mezza difesa su Anderson, questa volta tocca a Marocchi, 3-1. Una punizione di Orlandini bloccata coraggiosamente da Antonioli e si arriva al poker prima dell'intervallo, assist di Mangone, Kenneth Anderson controlla e conclude, 4-1 sipario sul match. In apertura di ripresa una bella rovesciata di Totò De Vitis, ma il Verona capitola ancora. È la domenica di Cristiano Scapolo, altra punizione di sinistro più bella della prima, 5-1 con telecamera in pericolo. Può bastare, Ulivieri richiama il centrocampista, uragano di applausi al Dallara. Esordio in maglia rossoblu per Massimo Brambilla, poi Kolivanov fa fare bella figura a Guardalben. 36esimo, ancora un assist di Kenneth Anderson, triangolo con Igor Shalimov, sinistro al volo si chiude il set al Dallara, solo Juve.